Vorrei dare il benvenuto a tutti quelli che partecipano a questa conferenza internazionale di bioetica con il tema La bioetica e i 5 sensi tra clinica, paesaggi e metafore. Vorrei ringraziare l'Università di Malta per questa iniziativa e vorrei dare un caloroso benvenuto per gli accademici, gli esperti, i professionisti che partecipano, che condividono la loro riflessione, le loro esperienze con noi in questi giorni. Io vorrei offrire una piccola, brevissima riflessione sui 5 sensi nel linguaggio della fede. È un discorso molto ampio e anche complesso. La mia sia presa come una piccola, brevissima introduzione. Vorrei incominciare subito con un salmo, il Salmo 115, dove il salmista, in chiave polemica con gli idoli di tutti i tempi, parla di una non capacità di reagire, di percepire, di interloquire con noi. Il testo del Salmo 115 dice così: il nostro Dio è nei cieli, Egli fa tutto ciò che gli piace. I loro idoli sono argento e oro, opera delle mani dell'uomo. Hanno bocca e non parlano, hanno occhi e non vedono, hanno orecchi e non odono, hanno naso e non odorano, hanno mani e non toccano, hanno piedi e non camminano. La loro gola non emette alcun suono. Come loro sono quelli che li fanno, tutti quelli che in essi confidano. Il salmista entra in polemica con quelli che costruiscono idoli che non possono percepire, che non hanno l'uso dei sensi. Invece, in via positiva, cerca di indicare che il Dio vivente, che ha creato l'udito, che ha creato la vista, è capace di ascoltare, capace di vedere. Certo, sono espressioni antropomorfiche, ma sono anche una profezia del mistero dell'incarnazione. Il Verbo di Dio si fa uomo. Così annuncia in modo molto bello il prologo del Vangelo secondo Giovanni. Nel principio era la parola, il Verbo. La parola era con Dio e la parola era Dio. Essi era nel principio con Dio. Ogni cosa è stata fatta per mezzo di lei e senza di lei neppure una delle cose fatte è stata fatta. In lei o nel Verbo era la vita e la vita era la luce degli uomini. Si vede che in questa versione verbo diventa parola e c'è l'ambiguità tra il lui e il lei. Ma a parte questo, il verso 14 del prologo del primo capitolo del Vangelo di Giovanni ci dice proprio il mistero, annunzia a noi il mistero dell'incarnazione. E la parola è diventata carne. Il Verbo è diventato carne, è abitato per un tempo tra noi, piena di grazia e di verità. E noi abbiamo contemplato la sua gloria, gloria come di un unigenito del Padre. Il prologo di Giovanni ammette che il Dio vivente è spirito e nessuno può vedere Dio. Nessuno ha mai visto Dio. L'unigenito Dio che è nel seno del Padre è quello che l'ha fatto conoscere. Ma è anche lo stesso Giovanni che nella sua prima lettera ci dice che la fede può essere anche declinata con espressioni che indicano i sensi e la nostra percezione. Quel che era dal principio, quel che abbiamo udito, quel che abbiamo visto con i nostri occhi, quel che abbiamo contemplato e con le nostre mani hanno toccato
della parola della vita, poiché la vita è stata manifestata e noi l'abbiamo vista e ne rendiamo testimonianza, e vi annunziamo la vita eterna che era presso il Padre e che ci fu manifestata. Quel che abbiamo visto e udito, noi lo annunziamo anche a voi, perché voi pure siate in comunione con noi. E la nostra comunione è con il Padre e con il Figlio suo Gesù. Queste cose vi scriviamo perché la nostra gioia sia completa. Giovanni, che ha toccato il Verbo di Dio fatto uomo, la parola di Dio fatta carne, può dire: noi abbiamo toccato, noi abbiamo visto, ne abbiamo udito. Questo comunicato, questa esperienza che diventa esperienza di fede. Gesù verso la fine del Vangelo di Giovanni dirà: beati quelli che non hanno visto ma credono. Ma il credere è un vedere interiore che si appoggia sulla vista concreta degli apostoli che hanno visto, udito e toccato. Possiamo dire che i Vangeli, per indicare il mistero dell'incarnazione, narrano della vita di Gesù. Noi possiamo adorare questo mistero, ammirare il Dio fatto uomo, anche vedendo come Lui vede, come esercita il senso dell'udito, il gusto, l'olfato, il tatto. Infatti Gesù ai primi discepoli che vogliono conoscere di più chi è il Maestro, dietro l'invito di Giovanni il Battista, dice a loro: venite e vedete. Ma diverse volte nel Vangelo Gesù dice a noi: guardate, guardate gli uccelli nel cielo, guardate i fiori nel campo. Anche Pilato stesso, nella passione di Gesù, indica il Maestro al popolo: ecce homo, ecco, guardate, questo è l'uomo. Gesù, nel mistero della vocazione degli apostoli, li guarda, come ha fatto anche con quel giovane ricco, lo guardò e entra in intimità con lui. Quando nella sinagoga di Nazareth prende la profezia di Isaia, lui legge che darà la vista ai ciechi, farà camminare quelli che non possono. I discepoli vedono la sua gloria alle nozze di Cana, ma anche sul monte Tabor nel mistero della trasfigurazione, e questa vista concede a loro la vista della fede. Il Signore diverse volte nei Vangeli ha dato la vista ai ciechi, e la vista e la cecità diventano segno della presenza o dell'assenza della fede. Passando al senso dell'udito, ecco, in un certo momento Gesù dice a chi lo ascolta, a chi ha orecchi per intendere, intenda, e dice anche verso la fine del programmatico discorso sul monte nel Vangelo di Matteo: chi ascolta queste mie parole e le mette in pratica è come quell'uomo che costruisce la sua casa sulla roccia. Nella trasfigurazione il Padre si indirizza ai discepoli, ai 3 testimoni, e ascoltano la voce del Padre che dice: questo è il mio figlio diletto in cui mi sono compiaciuto, ascoltatelo. Il Signore ha anche restituito l'udito ai sordi. Se passiamo al senso del gusto, ci ricordiamo subito del dolce gusto del vino nuovo a Cana. Quello che è responsabile della mensa assaggia questo nuovo vino e dice: ma questo è molto buono, perché avete lasciato il vino migliore per la fine della festa, quando tutti sono ubriachi? Ma c'è anche il gusto amaro dell'aceto che viene dato al Signore nella sua crocifissione, come narra il Vangelo di Marco. E tutto viene proprio ricapitolato nel gusto del pane fresco, del vino dolce, dell'Eucaristia.
il vino che diventa sangue di Gesù, il pane che diventa corpo di Gesù, senza comunque perdere il loro sapore. Se vogliamo passare all'olfato, questa capacità di odorare, possiamo ricordarci l'odore malsano dei sepolcri che per Gesù diventano segno dell'ipocrisia. Dice ai farisei: voi siete come i sepolcri, molto belli dal di fuori, ma dentro siete pieni di questo odore malsano. Invece le sorelle dicono che il loro fratello Lazzaro, che è morto da 4 giorni, ormai già puzza. Ma dopo la risurrezione di Lazzaro invitano il maestro a Betania, a casa, preparano una bella cena e Maria cosparge il maestro di olio profumato. Dice: mi prepara per la sepoltura che è anche inizio del mistero della risurrezione. Infatti, se l'esperienza della crocifissione, ci dicono gli esperti, c'ha un odore malsano, una puzza terribile di morte, il dolce profumo del balsamo, della mirra, delle spezie preparate per la sepoltura di Gesù già iniziano un discorso di resurrezione. Gesù usa il tatto per essere vicino a noi. È il Verbo incarnato. Lui stende la mano per toccare e sanare i lebbrosi, accarezza i bambini, tende la mano per salvare Simon Pietro dalle onde del mare. Le sue mani lavano i piedi ai discepoli all'ultima cena. È il suo corpo che nel Giovedì Santo e nel Venerdì Santo è contuso, flagellato, crocefisso, è coronato di spine, è inchiodato mani e piedi alla croce. Con i sensi Gesù narra il suo amore, la sua sofferenza, narra di un amore più grande dell'odio. E come risorto si indirizza a Tommaso l'incredulo, a stendere la mano, e lo invita a stendere la mano per toccare la piaga del costato. Tommaso vede Gesù con i suoi sensi e dice: quello che non vede direttamente, mio Signore e mio Dio. Noi vogliamo perciò adorare il mistero dell'incarnazione, adorare il fatto che Dio vivente, che è Spirito, si è fatto carne nel suo Figlio. Noi l'abbiamo potuto toccare, vedere, ascoltare. E questo è un invito alla fede. I sensi nei Vangeli ci aprono la finestra a quella comunione con Dio, che è l'inizio della fede, che ci dà speranza e ci anima in fiamma di vera carità. Buon lavoro a tutti voi e grazie per la vostra partecipazione.